Lezione 6. Lesson 6. The Big Five of Africa. I cinque grandi dell'Africa. Si intendono i cinque grandi animali dell'Africa. L'anno scorso I visited South Africa. L'anno scorso ho visitato il Sudafrica. For the first time in my life. Per la prima volta nella mia vita. I left, left verbo irregolare, passato del verbo to leave, letteralmente lasciare, in questo senso lo traduciamo con sono partito dall'aeroporto di Malpensa on Friday, prima del giorno dei giorni della settimana, in inglese mettiamo on, quindi sono partito dall'aeroporto di Malpensa venerdì at 7:30 p.m. alle 7:30 di pomeriggio, p.m. sta per pomeriggio. And arrived, e sono arrivato in Cape Town, a Città del Capo, on Saturday at 9 a.m. Quindi sono arrivato a Città del Capo sabato alle 9 a.m. a.m. indica di mattina. The trip was long. Il viaggio è stato, was long, lungo. It took, è durato, it took si traduce con è durato, circa 12 ore. It took about 12 hours. But I was excited. Ma io ero emozionato e eager, desideroso to see, di vedere the great plains of Africa, le grandi pianure dell'Africa. I caught a taxi. La forma caught è il passato del verbo catch, irregolare, quindi ho preso un taxi, I caught a taxi. And went, forma del passato del verbo go, quindi I went, sono andato to my hotel, al mio hotel, che era situato, which was situated in the center of Cape Town, nel centro di Città del Capo. Il giorno successivo sono andato a un safari, I went on a safari, to see the big five animals of Africa, per vedere i cinque grandi animali dell'Africa. The lion, il leone, leopard, leopardo, buffalo, bufalo, elephant, elefante, and rhino, il rinoceronte, e sono i cinque grandi animali dell'Africa. I managed, significa sono riuscito a vederli tutti, to see all of them. All of them. And I was completely shocked. E sono rimasto completamente scioccato by the beauty, dalla bellezza di questi animali, of these animals. Mi sono divertito, I enjoyed, a guardare tutti gli animali, all the animals, in una completa armonia, in completa armonia, with each other, in completa armonia fra di loro.